Perché mia piccola regina mi fate morire di freddo? Il re dorme. Potrei quasi cantarvi una canzone che non udrebbe. Fatemi salire sul balcone. Mio grazioso amico il balcone è di carta pesta non ci sopporterebbe. Volete farmi morire senza testa? Oh piccola regina sciogliete i lunghi capelli d'oro. Poeta non vedete che i miei capelli sono di stoppa? Oh perdonate perdono così così non mi dite una parola. Io morirò. Come per questa sola ragione? Siete ironica. Addio. Vi sembra? Non avete rimpianti per l'ultimo nostro convegno nella foresta di cartone? Io non ricordo mio dolce amore. Me ne andate per sempre? Come vorrei piangere. Ma che posso farci se il mio piccolo cuore è di legno? A presto. A presto.